Musica Musica Buona tanti i compagnoli, sono Buggy the Crown insieme a me Che giù? Purtroppo, stiamo qui in questo video su Pagni anche di? Alessandra Stavo messo un video su Worms Siamo in una cosa strana ecologica Ragazzi bug assurdo Ragazzi bug assurdo Mi sento che devi essere senza di te Te lo metto proprio sopra Non lo facciamo dire Vai piramide umano Poi è brutto quando inizia qualcuno La piramide umana Comunque la mia formazione è composta da Killzone, Edward Kenway, Edward Stark e Zero Io c'ho nomi strani ragazzi non me li dico neanche Perché si perché non ho potuto crearli No inizia proprio il video Sai cosa mi dico ci suscitiamo tutti Non me ne porti un cazzo Metti la dinamite sotto di te La dinamite Ciao ragazzi 3, 2, 1 Impassibili tutti Wow Attenzione King of Killzone Proprio Killzone Lui Mi spiace ma devo sacrificarvi Compagni miei Mamina No Mi ho imbaiato Cos'è gelatina Non le ha Sì Ma che il crown ci tenta Ronaldinho La mette di rimpallo E ritorna a lui Nonnina vediamo cosa fai Per me Permesso Cosa fa Che scopo Attenzione Nonnina Nonnina assurda Ma neanche Ah no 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 Quando esci il pilo borsa Ti leo così tanto No bello Guarda il pie Adesso è un pie Mi sono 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 Ragazzi Ho la vettura in pugno Mi spiace Dai ancora Permesso Permesso però E levati dai coglioni Sì Pure te ci muori Ciao ciao No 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 Sì Sì Te li stai ammazzati tutti Te li stai ammazzati Voglio esagerare Bomba sacra No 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 Cazzo sta roba Via Pure Né Nell'arco Te l'ho detto Che ero Esagerato E che non ci vedete Questa bomba Ritorna indietro Nel mio Il puntato di Dragon Ball Trovi quelle Quelle esplosioni Porca vita Sì La vettura Di un uomo Sì Prima volta Che la gira Il clown vince Il culo Che culo di me Mi sei fatto il sole Cazzico Adesso voglio rivincere Ci vediamo tra poco Ragazzi Ora vettore in pugno Mi spiace Ragazzi Ora vettore in pugno Mi spiace Non c'era la bomba sacra Non puoi usare la bomba sacra Non volevo Tiri di precisione Prova come Molto preciso And you fell Mi era voluto Era per uccidere Pescina No Come Andiamo da Lorde Ad un scarto E Ha negato in acqua ancora No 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 Sì L'ho fatto tipo esplodere il mondo Ma poi dove era finita Era tipo sopra la mappa Eppure Ti è morto pure lui Andato Tulip che sta mutirando a danni Boom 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 Il trofeo Ecco adesso questa è la vendetta Hadouken No Intanto Tulip che mi sta mutirando a perdere vita nell'acqua Giù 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 Eh vabbè Oggi trofei Trofei random Qua Ah Cosa è stata sbloccata Arrivederci amici miei No Marca troia Sì Cazzo Ma io l'ho lanciata pianissimo Tu che cazzo hai detto Una schimannina Coglione No Ssh Fermo Fermo Sì E un'altra Sì Ah ecco Dai un'altra Ce l'ho trovata Meno Ottanta Guarda Meriti Di morire Di morire con Tulipa Negato Se la sbagli sei proprio un mongolo E Eh Di a di a tutto quanto Cosa è sta freccia rossa enorme No Non su di me Scusate mi stai annegando Sì Ma devi non riferire a negare C'è già Tulipa che sta morendo lì E' a 38 Cosa è Boggy B Cosa è Boggy B Vediamo che è Che cazera Cos'è Cos'è Non dirigi così Che forza What Ci la piri proprio No Sì ma caccia anche te che è in via Sì Basta Tulipo Io più acqua lui che Inchia Mi chiamo una super petta Ma che c'è sta prendendo Bè La storia che mi esplode da me non esplode Guarda sei più inutile E' utilissimo Sei più inutile di un fone in mezzo al deserto Veramente cazzo Sei più inutile di un ghiaccio In mezzo alle montagne Perché Ma perché Muori lurido Proprio così Ma Tulipa è morto ragazzi Tulipa che a fine aveva fatto E' a meno 5 Vediamo quanta vita c'ha State che ma muore No Un turno c'ha E Vecchia maniera No ecco c'ha uo sopra la vita Guarda guarda Guardalo Sì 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 Wow Ragazzi no ragazzi E muore Tulipa è morto annegato ragazzi A me i miei personaggi Ma voglio annegati però No No Cosentamente se tu lo fai morire è annegato L'evo Wow Proprio calcolate la precisione Se faccio muovere il cavallo Se scivolo giù Il cavallo Il faro di cavallo Quello vabbè Sabbè ragazzi Questo è stato l'altro video su Vermi e rivoluzione Se il video vi è piaciuto Lasciate un vi piace Un commento Beh tu sei zitto Ok vabbè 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 Se non siete iscritti al canale Scrivetevi come sempre Mettetevi piace La pagina facebook E' in descrizione Aspetta Se il video vi è piaciuto Lasciate un mi piace Un commento Se non siete iscritti al canale Ovviamente iscrivetevi come sempre Mettetevi like La pagina facebook E' in descrizione E' in descrizione E' in descrizione Grazie a tutti